Franco Palumbo, ispettore del lavoro di professione, precedentemente sindaco di Giungano per tre mandati consecutivi e il nuovo sindaco di Capaccio Pestume. Il neoeletto primo cittadino che a sorpresa si è sbarazzato dell'uscente super favorito Voza al balottaggio, già guardava il futuro del centro alle porte del Cilento pensando in un'ottica di crescita e di sviluppo del territorio. Turismo, agricoltura, ambiente sono i tre cardini principali del programma di lavoro del neo sindaco che con il 59,49% dei voti ha letteralmente sbaragliato la concorrenza di Voza fermatosi al 40,51%. Questa vittoria straordinaria che voglio dedicare a tutta Capaccio perché Capaccio finalmente si è liberata di quella cappa di oppressione che per troppi anni ha condizionato tutto. Però io so che bisogna immediatamente guardare al lavoro perché io sono uno che guarda subito al lavoro e fare quello che abbiamo detto in campagna elettorale. Il mio pensiero subito agli avversari perché è giusto che io abbia grande rispetto e ringrazio l'ex sindaco della telefonata che mi ha fatto già gli auguri e quindi ho apprezzato la sua grande signorilità.